Signori, non si tratta più di esercitazioni. È per questo che siete stati preparati. Rendeteci fieri di voi. Ice. Sì, signore. Hollywood. Sì, signore. Vettore 2. E Maverick, tu sarai pronto a partire con Merlin. Allerta numero 5. In piedi! Maverick. È lui il mio pilota. Cougar, vado a farmi un testa a testa con lui. Visto che non posso buttare giù questo figlio di puttana, divertiamoci un po'. Fa' presa. Evidenti, così. Spreso, l'ho agganciato. Bingo! Cougar, qui Maverick. Siamo divertiti abbastanza per oggi, non credi? Comincio a essere a colto di carburante, perciò torniamo alla base. Tom Cruise, Kelly McGillis, Top Gun. Lassù dobbiamo essere al massimo. È il nostro lavoro. Watching every motion in my foolish love. Yeah. Watch.